Così dicono le carte che strappano agli ambasciatori e che Zosimo legge ad alta voce davanti all'ombra verticale. C'è concorrenza, tutti sperano che il Moro si liberi dai francesi e l'odore del denaro sta chiamando soldati di mezza Europa. Esteban il Castigliano, l'ombra verticale, non conosce a sufficienza la lingua italiana e intorno a lui si fa un gran vociare di fanti che protestano. Però sa combattere, dicono che riesca a uccidere 3 uomini con un colpo di lancia. E quando si trova in campo aperto stringe la barda svizzera nella sinistra, il mazzafrusto nella destra e comincia a girare come una trottola. Uno spettacolo solo a vederlo. Chi racconta a Zosimo queste storie è un uomo del Castigliano. Faccia da macellaio, 2 rughe intorno al naso, una cicatrice sulla fronte e lo strano difetto appena fiuta soldati all'orizzonte di troncare le parole per troppa foga. Muro, fiume, spada, cavallo. Come si fa a non tenere a mente il boccione di questo condottiero? Si chiama Giacomotto. E dà sempre ordini, grida, comanda con quella sua lingua che pare saltellare in bocca come in una danza. Dietro la fronte, avanti, marcia. Il suo cavallo è carico di alabarde, su un lato pende un piccolo scrigno di legno. E quando non ha l'ingombro della corazza si diletta a tracciare dei segni a terra con un bastone. Accampamenti, fiumi, colline, fossati, bombarde. Giacomotto è così partito di guerra da tenere la testa dentro le battaglie che altri hanno combattuto, o che a lui sarebbe piaciuto combattere. Appena può disegna eserciti, città assediate, barbotta una canzoncina. 3 fanti vanno alla guerra per difendere la terra, 3 cavalli alla riscossa e fan sì una bella mossa. Quando arriva il momento di cantare 3 fanti, Giacomotto non vuole seccatura e intorno si fa il vuoto. Durante le soste Zosimo viene a sapere notizie confuse su di lui. Dicono faccia parte di una famiglia nobile, ma ha perduto la ragione presso agli eserciti al punto di ribellarsi al padre che lo aveva destinato al convento. Altri non credono a questa voce. Quel nome, giurano, nasconde una persona che ha abitato a Milano fino a quando il Moro possedeva le chiavi della città. Poi è dovuto scappare per non cadere in mano dei francesi che lo braccavano come un cinghiale ferito. Dei tempi in cui si destreggiava al fianco del Moro, Giacomotto conserva una spada stradiotta, con la lama che luccica l'impugnatura di gemme. E quell'arma gli è servita per conquistarsi anche la fiducia di Esteban il Castigliano. Quando fanno sosta dopo che hanno montato l'accampamento, dalla sua tenda si sente venire una voce. 3 fanti vanno alla guerra. Potesse infilare gli occhi, Zosimo lo troverebbe a capo chilo, curvo sulla mappa, che è disegnata a terra con tanto di arcieri e cavalleggeri. Giacomotto sposta a piacimento soldati e catapulte. Trova sempre il modo per vincere. E prima di andare a letto, quando lucida il corpetto, ha l'abitudine di fissare una lingua di fuoco, una qualsiasi. Si ferma qualche attimo e poi si lascia andare in un ragionamento segreto. Se dipendesse da me, si quieta solo quando capisce che non tutto dipende da lui. Guerre, vittorie, popoli vinti e popoli sconfitti. Che le sorti delle battaglie spesso prendono direzioni impreviste e che la vera padrona del mondo non sono le armi o il denaro, ma la fortuna. Quando Giacomotto arriva a 3 cavalli alla riscossa e fa sì una bella mossa, vuol dire che sta prendendo sonno. E Zosimo può smettere di sbirciare, chiude la tenda e torna al suo alloggio. Spesso i pensieri trascinano Zosimo in una regione di silenzi, dove camminano figure che somigliano a Pangrana, Simplice, a Rebecca, a Nuovo Mondo. Ma sono esili, non hanno corpo e materia, sono lì davanti a lui, puzzano come erba marcia. A volte vede apparire pure la ragazza dalla tunica bianca a righe azzurre.
È già tanto che non si fa vivo, guarda e non dice niente. Zosimo vorrebbe fargli un saluto con le mani. Ma scusa e lancia pesano la gola è secca, la lingua arsa dal gelo e i suoi ricordi finiscono sotto la neve che calpesta. Se non ci fosse Giacomotto che ogni tanto si avvicina a lui e gli passa un mazzo di pergamene da leggere, non parlerebbe per intere giornate. Che c'è scritto qua dentro? Giorni di sangue, risponde Zosimo. Giacomotto diventa allegro, canticchia. Tre fanti vanno alla guerra per difendere la terra. È contento che presto si combatterà e ordina di suonare il corno per riprendere l'andatura. Avanzato, avanzato. E ingroppa un cavallo nero, un regalo ricevuto dal Mauro al termine di una battaglia memorabile. Si chiama Azul Claro. Azul Claro ed è l'unico a cui il Castigliano concede l'onore di procedere alla sua destra, il primo a scegliersi una donna tra le bagasce che viaggiano a bordo di un carretto, insieme alle vettoviglie, nelle retrovie. Di solito i fogli che Giacomotto fa leggere a Zosimo sono di una grafia illeggibile. Provenzale o catalana, non si capiscono i segni dell'inchiostro nemmeno come facciano ad arrivare nelle mani del Castigliano. Però contengono notizie di eserciti al di là delle Alpi, fughe di ambasciatori, cavalieri al galoppo, fanti dispersi. Questo assicura Zosimo e il Castigliano va subito in allarme. Manda staffette in avanscoperta, pretende che li portino tutto quel che trovano. Prigionieri, armi, bandiere sgolcite o macchiate di sangue.